Nascosto tra i confini di Randazzo e Tortorici, nel parco dei Nebrodi, il lago Tre Arie è un lago naturale di sbarramento, in seguito ampliato mediante una briglia di calcestruzzo. E con oltre 1400 metri di altitudine, è il lago più alto della Sicilia. Immerso in un pittoresco scenario paesaggistico, il lago è di fatto una delle tappe più suggestive dell'intero territorio del Parco dei Nebrodi. È raggiungibile, con buoni fuoristrada, da Randazzo, con Tradaflascio, oppure dalla dorsale dei Nebrodi, da Portella d'Agara. L'altitudine gli attribuisce caratteristiche del tutto particolari. D'inverno si copre di ghiaccio, ma in tutti gli altri periodi dell'anno pullula di vita. La flora è caratterizzata alle quote medie da querce caducifoglie e cerri, pini e castagni. Oltre i 1200 metri aumenta la presenza del faggio, che vive allo stato puro o associato ad esemplari di acero e frassino. Come sottobosco domina l'agrifoglio, il biancospino e il pungitopo. Una pianta molto rara è il tasso, una conifera sempreverde, relitto dell'antica flora terziaria. Durante la fruttificazione si riconosce per le sue bacche rosse. Nel corso della primavera ed estate, i pascoli ricoprono le aree circostanti al lago per attingere dalle sue acque. In questo periodo è possibile avvistare il cavallo San Fratellano. Questo ambiente riveste particolare interesse naturalistico, poiché rappresenta il luogo di sosta e di nidificazione di varie specie avicole, sia stanziali che migratorie. Le acque del lago, oltre a dissetare le mandrie, offrono ospitalità a carpe e tinche, che attraggono numerosi uccelli. Non sarà difficile avvistare aironi cinerini, folaghe, gallinelle d'acqua, germani reali, cannaiole e tuffetti. Per il suo interesse ornitologico, nel 1987 era diventato riserva naturale orientata, poi assorbita dal Parco dei Nebrodi.